Parte dall'altra, siamo prontissimi, tripla e cuss Per Pandolfi, Pandolfi va dentro, tiro difficile Lossa d'Avorio, passa la palla, Peri, tiro da tre punti Va, si imbola a Jackson, gole, boom Esce, riceve Kevin, Pandolfi, Asis per i pepi, va dentro Arresto, fa salta l'avversario, il pick and roll per Jackson, gole, boom Uno contro uno, passaggio per Marco Mani, fila tre, Marco Di Vibbe ancora per la bomba, anche Passaggio all'americana, per lo Iacono da tre Marco Mani, anche lui, prova il tiro da tre Pandolfi, passaggio per i pepi, bello il giro, bello Ancora lo Iacono da tre, per i pepi prova la bomba Lanovitzki, lascio arcar lo Iacono, bomba nel frattempo di smorto Alce, il blocco di Collier-Bron, va dall'altra parte Mandolfi volando, a canestro Intelligente per Arcar dal mezzangolo Marco Mani, sette secondi, pasticcio, terra le puste, c'è l'appoggio di Antonio smorto Tala sta Mullis, ancora lui Ora per basta, chiama il blocco, vuole il blocco, va dentro, con coraggio Diron, Guduric, bomba di Pandolfi, la mette Marco Mani, partenza incrociata, tiro difficilissimo infatti Perde il pallone, la recuperata Mullis, contro piede Arcar, tiro in fondo Super canestro, ok Per Jackson, Collier-Bron, scontro due avversari Gliela soffiano, Guduric Bellissimo l'assist per Bassa, scatenato Bassa Attacca Rajacic, va dentro con lo slow Passaggio per Pandolfi, contro scarico per Antonio, smorto da tre Passaggio per il suo compagno Pandolfi, Rajacic a Ricciolo, la prende, prova, una preghiera Lo Iacono, lo Iacono che gioca col pallone Tanto un buon landing, che finisce nella morsa di Marco Manisi Che si imbola a canestro e realizza Che va dentro, c'è un contatto, da due Passaggio per Marco Manisi, tallonato da Arcar Morto se la fa prendere in post basso Blocco creativo di Rajacic, canè La palla, danza col ferro e non va, ma rimaggio, c'è Manisi, Camulis, parte in palleggio, filo in fondo, mano esterna Lomeni, doppio blocco alto ancora, Rajacic, però la bomba E Ali, va dentro con l'autorità, ma si becca lo scoppatone Di Guduric, può ripartire il contropiede di Kus Fino a dentro basta, becca nel Sierre Smorto su un volo in contropiede, tre contro due Per i Pepi, fino in fondo, una mani uguale Deviazione, può ripartire il Kus, Catania Arcar, per Tamulis 4,16 da giocare Attacca la DR, Marco Manisi, blocco imperioso di Collier Brom Solo cotone per lui, 57, 47 3,52 da giocare Passaggio errato completamente di Bandolti, Arcar la recupera Sì, c'è un contatto, resiste Rajacic, fino in fondo Una coppata fontuosa di Alessio E il controde di Kus, non basta Che passa la palla ad Arcar, trova la bomba Arcar Ancò, passaggio per Silibe Arresto, tiro col jumper Realizza, smette pressione Collier Brom Per Marco Manisi Che Pandolfi che esce nei blocchi Anche Smorto che tira tre Dall'altra parte Alessio Parte in palleggio Stoppato a Smorto, Mario Osho Mandolfi, parte in palleggio Giro, contro giro, step back Flamoroso, movimento Smorto in palleggio Collier Brom Se reglameva il pallone Se lo va a prendere lontano da Canesso Fino in fondo DR Marco Manisi Manisi Scarico, errato La recupera pasta Contro piede Arcar a campo aperto Stoppato Antonio Smorto Rando Sugli sparti qui E' palumata Sbaglio il primo pasta Al cuore l'unata del secondo Sul ferro Ha rimbalzo Però il più vito Ancora lui Recuperare Vasta Vasta in palleggio Bellissimo il giro Scarico per Ciribe Smorto Antonio Smorto Col palleggio Giovanni da campo C'è il raddoppio Nell'angolo di Alcar Smorto Tutto solo Smorto Prova a prendere il pallone Ma Raia Si chiama l'isolation Raia fa tutto solo Raia Cic Che realismo Battuta Passaggio killer Per Antonio Smorto Che la va a prendere Questa parte Il capo Fino in fondo Realizza Marletta Che si invola In controdere Archidiacono Realizza due